Questo che è? Ciuppito! Gin, è gin! Prova, Luisa! Adesso si beve di colpo! Butta giù! Chissà se mi passa il raffreddore! Eh, magari! Ma che cowboy della minchia che sei! Fammi almeno respirare! Ah, che c'era! È stata bellissima! È stata molto divertente, Oriente! Stai male? No, non sto male! Mi sto per affogare! E questo come si chiama? Ciuppito! Ciuppito! Non lo verrà mai più! Ha, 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 ha!